Pensiero. Ho sempre il pensiero accanto a te, tesoro mio. Sei lassù nel tuo cielo. Quante volte mi manca la tua vicinanza. Ora ti penso, un grande angelo che allietta, che protegge tutti noi. Ti porto con me, nei miei giorni, nei tuoi progressi, che sognavo. Ma il tuo percorso era altro. La tua strada era un volo al cielo. Ho pianto, tesoro mio, molto. In indescrivibilmente ho trovato persone accanto a me. Io ho in me sempre, nei ricordi, nelle certezze, nelle conquiste in cui ti sento. Sei la mia luce, la mia speranza. Sei la stella che splende luminosa ogni notte per porgermi un ciao. Piccolo angelo mio, sei sempre con me. Sono certa che nei miei giorni tu sarai l'anima del mio essere mamma, tenacia e amore. Ti sento forte, figlio mio, perché con fede so che sei sempre accanto a me. Proteggi tutti noi, piccolo Luca.